Dolce amaro, il tuo sorriso, dolce amaro, mio parro e dito. Dolce amaro, il tuo profumo, dolce amaro, sulla mia pelle. Dolce amaro, mi fai soffrire, dolce amaro, mi fai impazzire, dolce amaro. Dolce amaro, lo sai che siamo, dolce amaro, dolce amaro. Dolce amaro, ciao Barbara, un bacione grandissimo dal tuo Carmelito e spero di vederci presto in studio. Oh Barbara, mi conosci, io sono Angelo, il Carmelito è nostro, io mo ti sto salutando, che devo andare a prendere il biglietto alla stazione, mi raccomando, mi vedi a prendere, che mosso di quanto?